10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, vai in, destra 3, lunga, chiude tanto alla fine, 3 lunga, chiude tanto alla fine, la lungo di 300, chiude tanto, 300, attenzione, sinistra 2 stretta, gira lunga, ripeto, 2 stretta, gira lunga, in, tardi, stretta, gira lunga, tardi, destra 3, meno, chiude, 3, meno, chiude, la destra che vedi e sinistra 2 sotto, 3, meno, chiude, e la sinistra 2 sotto, 2 sotto dall'albero, destra 2, chiude tanto e asfalto, la destra 2, chiude tanto, asfalto, trarità, attenzione d'osso, chiude tanto, attenzione d'osso e tardi, destra 2, chiude tanto, tardi, destra 2, chiude tanto, in, sinistra 4, vai, chiude tanto, 4 vai da sinistra, 20, e sinistra 3 stai sotto, 3 stai sotto, questa che vedi stai sotto, in, sinistra 3 chiude, 3 chiude, e al cielo, destra 3 meno meno chiude tanto alla fine, 3 meno meno chiude tanto alla fine, 30 2, 6, 6, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.